Prima le esplosioni, poi la puzza di bruciato, infine l'inferno. Per i residenti di via Brumatti a Cervignano il tempo di destarsi dal dormiveglia e ci si trova di fronte a scene apocalittiche. Non tutto, perché con la fretta di andare a vedere i parenti in ospedale, i miei morosi in ospedale, non... Che notte è stata? bruttissima, bruttissima proprio, perché sapere che erano tutti dentro casa e non poter fare niente. Siamo svegliati, ci hanno battuto la porta e hanno detto fuori, fuori, fuori. E abbiamo corso, però giù non andavi perché il fumo saliva, era abbastanza insopportabile. Siamo saliti su al quinto piano pensando che, dato che è comunicante, si potesse scendere da questa parte di qua. Ma invece anche da questa parte di qua ha cominciato a salire e siamo stati una buona mezz'oretta fermi lassù che qualcuno venisse a recuperarci. Immediato l'intervento della macchina dei soccorsi a recuperare 32 persone intossicate, anche bambini piccolissimi di 4 mesi. Tra disperazione, urla, incapacità di capire cosa stia realmente succedendo, alla fine, almeno nella conta dei feriti, le cose volgono al meglio, grazie anche all'intervento di persone paragonabili ad angeli. Un signore che qui non è presente ha provato a dare con l'estintore, ha provato a spegnerla ma non ce l'ha fatta, è andato via e nel frattempo ha continuato a peggiorare, ha iniziato a prendere fuoco tutta la documentazione, il materiale lì su. Ho visto la moto che prendeva fuoco, piuttosto di scappare sono tornato indietro, ho iniziato a urlare di uscire tutti quanti, ho preso più persone possibile, le ho portate al quinto piano, gli ho fatto fare il giro del palazzo perché è comunicante e ho continuato a bussare, ho fatto scendere più persone, mi sono fermato, ho continuato a bussare finché sono andato via. Quindi li hai portati praticamente sul tetto? Sì, quasi tutti quelli che erano sul tetto, tranne i signori anziani che non ce l'ho fatta. Io ho parlato con i pompieri, gli ho detto delle persone più anziane dove erano e basta. Resta lo strascico pesante dal punto di vista materiale ma anche psicologico di chi ha dovuto vivere la fuga verso i tetti o ancora peggio aspettare fuori che i propri cari uscissero dalla struttura in fiamme sani e salvi. Per fortuna erano già fuori di casa, sono stati attimi di terrore perché ora che sì, di fare la strada e ritornare è stato difficile, preoccupante. Come stanno adesso i bambini? E adesso 2 sono ricoverati, uno alla Tisana e uno a Udine, e per fortuna non sono in gravi condizioni, non hanno respirato troppo monossido di carbonio. Ero in contatto telefonico con mia mamma che era rimasta bloccata su con mio fratello, c'era tantissimo fumo, per fortuna sono riusciti a far scendere tutti quanti. E per i 24 nuclei familiari coinvolti nell'incendio ora è il momento più difficile, quello di rialzarsi trovando ospitalità dai familiari o collaborazione da parte delle istituzioni auspicata. Un Natale decisamente compromesso da un evento che segnerà le loro vite in maniera indelebile con la paura che non passerà. Abbiamo lasciato una vita, 20 anni lì dentro, è difficile cominciare da capo. Sì, sarà piuttosto lunga, credo, però la faremo lo stesso in qualche maniera.